Mi sono scordata del tuo compleanno. Voi dovevate dirmelo. Tu sei l'unica a cui importa di me, Corvina! Non mi importa di te! Ci sono conseguenze cosmiche per chi scorda il compleanno. Che ore sono? Quasi mezzanotte. Ci è voluto tutto il giorno per sconfiggere quegli elefanti. Non va bene. Dobbiamo festeggiare prima che inizi quello nuovo. Ok, ecco la torta, i regali, cantiamo la canzone. Tutti insieme, forza! Non cantate! Ma è l'unico... Quella canzone è proibita! Non possiamo permettercela! Si paga per cantare la canzone di compleanno? Purtroppo per noi, sì! Perché le persone usano una canzone tanto amata per il proprio ritorno economico? Sta scadendo il tempo! Forza, cantiamo! Quella è l'unica canzone di compleanno! Inventiamocela! Facile a dirsi! La canzone di buon compleanno è perfetta! Semplice, grandiosa, bella melodia! Che bel bambino che sei! Di Stella Rubia? Di zia Stella Rubia? Poppante fortunato! È diventato neonato perché non ha festeggiato il suo compleanno! Al compleanno, quando fissiamo la gente mentre mangia la torta e scarta i regali, creiamo delle ancore temporali che permettono agli uomini di diventare adulti. Senza di esse, l'universo non ha idea di quanti anni tu abbia. Puoi vedere da solo qual è il risultato. Vi ho raccontato di quando mi hanno dato una cipolla gratis e c'erano quelle rosse e quelle bianche! Oh, la mia anca! Dobbiamo riprendere in mano la situazione! E se cantassimo adesso? È troppo cara! Anche se potessimo pagare i diritti della canzone, non funzionerebbe. L'unico modo per salvarlo è festeggiare il compleanno al centro dell'universo.